L'attacco, l'attacco continua Parte seconda L'attacco, l'attacco continua L'attacco, l'attacco Fre� Stefano se non rispondi, sei ancora giuare E mi sei E ne mai Stefano, vatete di male Sei, giuro Stefano, vatete di male C'è, c'è Vedo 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 can Vedo Med hopefully Di Sampo D Vedo Vedo Pro Vedo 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 Ah che disegno boh